Le stelle strisce, pazze strisce, tutti insieme Dovete tutti cercare di migliorare un po', soprattutto perché vi do una notizia Siamo appena stati ammessi alla gara delle bande della scuola per la fiera della Contea Scusate, la fiera dello Stato Evviva! Ma lei crede davvero che possiamo vincere suonando questa roba? Vai da principianti semplici, mentre noi siamo una banda di principianti avanzati, no? Siamo una banda! E va bene, Lisa, quale marcia appassionante di Susa vorresti che noi suonassimo? Ho pensato che per una volta potremmo suonare una canzone che non sia stata scritta da Susa Vuoi dire solo un arrangiamento di Susa? No, qualcosa di fresco e audacia Mia cara, non riesco a seguire E se fosse qualcosa di fico, tipo una canzone folk? Ehi nonno, la guerra di secessione è finita! E se fosse un pezzo di Stevie Wonder? You are the Tasha! Basta con questa musica diabolica, è tutta colpa tua, Lisa Ehi, la pupa bionda parla bene, ci serve qualcosa con un po' di din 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 Togli quella manaccia Oh, questa micetta tira fuori gli artigli Ok, faremo una canzone diversa Chi se ne frega, tanto alla fine sembrano tutte uguali Guarda la ciuccellona, è una sex machine Forse anche io avrei dovuto fare qualcosa nella vita Forse Oh, che bravo Magnifico! Ecco le gioie di fare il supervisore E' effettivamente che ero giusto Ma sono qui una barca a vela perché abbiamo il vento in poppa! Che fiato lì! C'è la migliore versione di Living in America che abbia mai sentito Per me è la terza Grazie a tutti!